difender, diceva, la democrazia. Se l'era rinchiusa e portata via, ma un giorno in un blitz, in un covo sul mare, catturò una giovane extra parlamentare e personalmente la volle interrogare, e alla fine lo videro che piangeva. Lei non lo voleva e lui le diceva: ma non senti il fascino della divisa? La divisa è un bijou. Lei rispondeva: ma quello che mi fa schifo è che ci sei dentro tu. E lui fece tanti blitz, ma non era più lui e non si divertiva. E ai suoi carabinieri gridava: attenti, vigilare, in riga, sparategli a vista, è un'erba cattiva, prima o poi l'amore arriva. E c'era un uomo che voleva essere morto, perché nella vita tutto gli era andato storto, scornacchiato, disoccupato, mangiò 6 buste di talco borato, 1 chilo di lim, 2000 rim, 300 fette di sottilette. E arrivò l'ambulanza che già delirava e già per spacciato l'avevano dato, ed ecco, la vide. E di colpo sentì un brivido dentro e all'istante guarì. Com'era carina la Croce Rossina che con un sorriso diceva: riposi e ben fortunato, sei proprio salvato. Stanotte ritorno a provarle la febbre che lei è tutto roscio. Mi tolga, la prego, le mani di doscio. Ma quello già tutto bruciarsi sentiva. Non era il febbrone, era proprio passione. E tutto il reparto di urli riempiva: dottore, dottore, prima o poi l'amore arriva. C'erano dei maniaci luridi e laidi che si eccitavano guardando Heidi. E un giorno in un parco dove facevano i porci videro 2 gemelle così belle che in 3 minuti finirono le caramelle e dissero: basta con le perversioni. Si sposarono in chiesa e per testimoni 4 bruti di più, vestiti in cravatta e impermeabile blu. E il prete diceva: beato chi lascia la ditta la sciva, prima o poi l'amore arriva. C'erano uomini con un lavoro sicuro e donne con le case ordinate e una piazza dove le sere d'estate ci si sdraiava insieme ad aspettare, in attesa qualcosa, un altro aspettare. E tutte le notti un fantasma appariva e in tutta la piazza tuonarsi sentiva: oh voi che credete che indifferenti e rassegnati invecchierete contenti, che non c'è una bocca che ti può ferire o una foto sul muro che non vi fa dormire. Non c'è niente da fare, non si può scappare, guardate dietro, vi guarda goloso, chissà da quanto lui vi sentiva, ti prenderà, non c'è scampo, vi ha preso, evviva, evviva, prima o poi la...